Alla cosa da scoprire il cuore Speramente? E allora facciamo, andiamo l'utile al dilettevole Andiamo l'utile qui Ma no, è questa È questa, no? Eh, sentino, vedi, mi hai tommato il campanello Dov'è che non... Ah, ah Ah E poi, eravamo inserita E poi, eravamo inserita C'è tutto qui faccio E poi ci tocchiamo il cazzo, eh Piedi Non so, non so, non so, non so Non so, non so, non so, non so Non so, non so, non so Piedi Sì, ancora Non so, non so, non so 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 Non so